ritornelli. Quante emozioni fatte di canzoni. Toma, subito partiamo così. Io quando faccio questa canzone durante le serate mi sento veramente coinvolto e caricato, perché mi piace questa cosa, e poi vedo che la gente la percepisce molto bene, ed è uscita la scorsa estate ed è stato subito un grandissimo successo. Grazie veramente a averla scritta, ma anche agli arrangiamenti e tutto il resto. Sì. Quindi sono veramente molto felice di tutto ciò. E allora tomiamo. Allora, prima di partire con Toma Toma, salutiamo i nostri amici da casa, che sono tanti e tutti i giorni ci seguono, con tanta pazienza ovviamente a sopportare la Paola, e fare complimenti a Paolo. A Paolo, Luciano, come dice qualcuno, Luciano e Paolo. Ok, va bene. Va bene, dai. Tomiamo, va. Toma Toma, che poi vedi, prendi. Toma mis manos y baila y baila, así vive el verano conmigo, así nosotros estamos juntos en el sol y en el mar, podemos siempre amarse en toda libertad. Toma, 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 baila, baila, así, vamos, toma, toma, toma. Escuchando el ruido del mar, estrellas en el cielo que nos hace soñar, amándose siempre. Un bel medley dell'amica straordinaria Loretta Goggi. Ce lo fanno ascoltare Silvia Blue Eyes, medley di Loretta Goggi. Vai Silvia! Un ricordo che sciolga i ricordi che ho, per cui valga la pena di arrendersi un po'. Un amore grande che comincia piano e respira. Come i gatti e la luna.
per fortuna già c'è questo amore per te, un amore grande la metà del cielo, e toccare il fondo per spiccare il volo. Dimmelo che ci sei, occhi scuri negli occhi miei, non sei l'unico tu che ti sei dato via per due braccia di compagnia. Ma io non ti chiederò niente più di quel che dai, se alle prese della vita con me ti rifai, tanto so che non potrei non innamorarmi mai. La mia linea della vita è chilometri d'amore. Fammi viaggiare, fammi un pieno d'amore. Per questa notte basterà amore. Mi puoi viaggiare, fammi il pieno. Basterà. Salvatore in giro. Hanno mandato lui oggi. Salvatore è tornato il professore. Il professore è tornato. Allora vediamo un po'. Come si può dire? Loro sono in giro a fare danni, direi. Tu cosa volevi dire? Inviati speciali da te. No, ma non è proprio, io volevo dire un'altra cosa. Comunque sono inviati speciali da me. Inviati. Vabbè, vai. Fatti tuoi. Da domani. Ciao Luciano, ciao Paola. Oggi io hai fondato. Che frende! Mi sono fidanzato with una bellissima, very nice, beautiful girl, molto bella. What's your name? Jennifer! Come Jennifer Lopez! Anche caro mio qua! Look how is my girlfriend is fantastica! Pa. Yeah, Jennifer, where are you from? Canada! Exactly where? Ottawa? British Columbia. British Columbia, vicino Ottawa, più o meno, vicino Nona, c'è anche Decima. Senti, what's your job in Canada? Work for government. For government, government, prime minister? Yes. Minchia, un pezzo grosso ho trovato. Luciano, fatti le chiacchiere. Government in Canada, you are beautiful. So, where are you want to go with me tonight? Where? In cinema, to the sky, in jail, in the restaurant, where? To the beach! Allora Luciano, io vi saluto, me ne vado to the beach with Jennifer, arrivederci, statevi bene e buone cose, we say goodbye to everybody, ciao! Da domani! Mano nella mano, è una bella canzone ed è stato, io quando l'ascoltai per la prima volta che ce la mandò l'edizione musicale Bagutti e dissi subito questo sarà un successo, ed è diventato un successo perché la cantano anche altri artisti. In questo caso però la ascoltiamo lei, quella che la cantò per prima ed è Marianna Lanteri. Mano nella mano. Mano nella mano, col canto della brezza, ti ripetevo t'amo e t'amo. ¡Suscríbete al canal!
segno, ma ti fanno più importante e prezioso più che mai. Quanto bene ti ho voluto, quanto bene io ti voglio, ho gridato con orgoglio che hai amato solo me. Mano nella mano, col canto della brezza, ti ripetevo t'amo e t'amerò. Era primavera e il nostro grande amore sbocciava come fanno i fiori. Mano nella mano, adesso ancora t'amo, ti amo forse più di allora. C'è ancora sul tuo viso lo splendido sorriso che il tempo non ha spento e mai ci riuscirà. Andiamo a intervistare l'artista di oggi. Parte la sigla. Tieni per te, non dico nessuno. Tienilo per te, non dirlo a nessuno. È un segreto che rimane tra noi. Intervista con l'artista, amici, è tornato. Ogni promessa e debito, dillo tu. Enrico Rosteni. Sono bravo, complimenti dal pubblico. Ho sentito una voce un po' strana di uno, mi suggerisce che quando parlo di Livorno cito un'altra battuta che mi ha dato il Nelli. Vabbè, io... il latte lo dà sempre Luciano Nelli. Allora, a te ti piace, io a te ti è bellissimo, bellissimo. A te da maestro, sì. A te ti piace quella che dice che a Livorno a un certo punto c'era uno che ha parcheggiato una macchina, sì. Questo si parcheggia dovunque, era parcheggiato in uno spartitraffio dove le macchine ognuno se le vende per conto suo senza portarle al concessionario, e c'era una pandaccia brutta, le ruote rugginose, un cartello esagerato sul vetro davanti, occasionissima, vendesi Panda del 79, telefonare Mario ore pasti, sotto livornese un cartello più piccino, Mario mangia pure tranquillo. Bellissima. Questa è quella che piace alla Paola, la devo fare, se sono no anni che è a gentile richiesta. Ma è bellissima, questa è gentile richiesta, è vero, okay. Quella di Luciano sulla sì. tradizione dei livornesi è che io dico sempre che i livornesi hanno questo suffisso, prefisso, infisso, questo de che le classifica e le fa conoscere ormai in tutto il mondo, questo de ormai de lo sanno dappertutto. Allora, de è una cosa internazionale perché? Perché noi abbiamo avuto i più grandi statisti, per esempio il più grande statista italiano era livornese, De Gasperi, ecco. I più grandi politici, De Michelis, De Mita, erano di Livorno anche loro, i più grandi cantanti, cantautori che la storia ci abbia mai regalato, De André, di dov'era? Di Livorno, cioè, lo sanno il più tutti, grande, infatti. De Gregori, di dov'è? Di Livorno, anche lui, il ciuo livornese sui binari, lo sai cosa fa? De Raglia, ecco, no, questa ce l'ho aggiunta io da però. Ultimo. Poi c'è la bellissima invece quella che mi ha dato Luciano, che la dico durante le serate, il gruppo pop rock più importante della storia non era di Liverpool, no. Ma di Livorno. Perché? The Beatles. Ovvio, questa no? Qui ecco. Mi sembra una battuta storica. Storica, cioè, infatti questa è quella che ti rende meglio ci nelle voleva, serate. Ci voleva, è bellissima. Ecco. La gente ride a crepapelle perché Luciano è un comico nato, un autore. Sì. E io quindi, mi riferisco a lui. Ma adesso, perché non viene? No, ma viene domani, ha detto. Perché lui è l'uomo del weekend in questa intervista. Io lo voglio Luciano, oh, con te mi fai la maestrina dalla penna paura, rossa, mi corregge su tutte le cose paura. Che dico. Però parlavamo ieri di queste battute, degli sfondoni che poi secondo me qualcuno utilizza proprio. Sì, no? Per esempio il latte sostanzialmente si vede, l'hanno chiesto in tre modi, che sono latte parzialmente stremato, che la mucca poverina dopo un po' la mungi si strugge, si strema,
poi c'è il latte a lunga conversazione, dai, che te lo bevi e chiacchieri, e poi c'è quello, il latte compensato, che ci vuole una mucca di legno per fare il latte compensato, ci vuole la mucca di legno. Succedono solo a Enrico. Uno mi ha chiesto, guardate questa, io ci ho riso per un'ora veramente, mi ha chiesto le cipolle di Saint-Tropez, che mi veniva Peppino di Apri quando cantava sempre per mi porta la Brigitte Bardot, bellissimo, la pasta dietoica, dai, bellissimo, sì, i fiocchi di vena, ma non ho chiesto i fiocchi di vena che si danno direttamente, si iniettano, il forno dove mette la carta, perché la carta da forno non gli riusciva a dirlo, il forno dove mette la carta, ah no, la carta che si mette nel forno, no, il miele d'amaca, perché te lo col cucchiaino lo prendi e dondoli praticamente. Non ti dico l'acqua senza quella sostanza che si chiama stronzio, perché c'è una sostanza nociva. Sicuramente diciamo, avranno detto senza, ecco, senza quelli lì. L'abbiamo capito. E poi infine la pizza 5 stagioni, perché ora c'è anche l'intunno, un misto fra l'inverno e l'autunno, c'è anche l'intunno. Vabbè. Però io la chiedo sempre alle 5 stagioni, ma mi mancava l'intunno. Lo chiederò stasera. Enrico, torni domani? Sì, torno domani. C'è anche il tuo caro Luciano Nitti. Oh, meno male. Allora torna meno più male. Volentieri. La, mio, la mia musa ispiratrice. La maestrina però rimane. Ah, meno male. Okay. A domani con Enrico Rosteni. Jukebox dediche, vediamo un po'. Io oggi sono ci qua. Scrivono dal Senese, da Poggi Bonsi, in provincia di Siena, ed è Mirella che vuole dire in codice un messaggio ad Alberto. Ora Mirella, se tu mi vai a dedicare Lella Blu mentre Luciano Nelli ascolta dal grammofono, ora ti vorrei, non è un messaggio tanto in codice, e se Alberto poi non lo recepisce veramente decoccio, aggiungo io insomma un commento personale. Vabbè, date una vabbè mossa, dai, Mirella, per Alberto ora ti vorrei di Lella Blu, caricato a sufficienza. A posto, io ascolto okay. Qua Jukebox dediche. Quando ti incontrai, io mi innamorai, ma poi ti lasciai, cosa ho fatto mai? Un'idea ce l'avrei, quasi quasi scapperei, di nascosto via di qui. Malinconia, ma così non va, ti telefono adesso, ma chissà chi mi risponderà.
Nino e Denino, vai se con ci fanno ascoltare questo bello Alligalli, che non è un Alligalli normale perché è all'Ikea. Allora, Nino e Denino con all'Ikea, questo loro successo. Sono andato all'Ikea e ho comprato uno sgabello, bello, bello, lo sgabello, Dario, Dario, il lampadario, Lino, Lino, il tavolino, letto, letto, il mobiletto. Sono andato all'Ikea e ho comprato una tendina, Dina, Dina, la tendina, bello, bello, lo sgabello, Dario, Dario, il lampadario, Lino, Lino, il tavolino, letto, letto, il mobiletto. Sono andato all'Ikea e ho comprato uno zerbino, vino, vino, lo zerbino, Dina, Dina, la tendina, bello, bello, lo sgabello, Dario, Dario, il lampadario, Lino, Lino, il tavolino, letto, letto, il mobiletto. Sono andato all'Ikea e ho comprato la veneziana, Ana, Ana, la veneziana, vino, vino, lo zerbino, Dina, Dina, la pendina, bello, bello, lo sgabello, Dario, Dario, il lampadario, Lino, Lino, il tavolino, letto, letto, il mobiletto. All'Ikea e ho comprato una forchetta, etta, etta, la forchetta, Ana, Ana, la veneziana, vino, vino, lo zerbino, Dina, Dina, la tendina, bello, bello, lo sgabello, Dario, Dario, il lampadario, Lino, Lino, il tavolino, letto, letto, il mobiletto. Sono andato all'Ikea e ho comprato un lanciarazzi. Azz, azz, lanciarazzi. Etta, etta, la forchetta. Ana, Ana, la veneziana. Vino, vino, lo zerbino. Dina, Dina, la pendina. Bello, bello, lo sgabello. Dario, Dario, il lampadario. Lino, Lino, il tavolino. Letto, letto, il mobiletto. Da Ikea trovi tutto, ma proprio tutto, ma smontato. Solo una cosa trovi già montata. La... Vi ciao salutiamo, amici, a domani, votate la canzone, votate la canzone regina del mese di gennaio. E soprattutto io, prima di salutarvi, voglio di nuovo ringraziare veramente la signora Giuliana che ospitarci proprio qui al ristorante ad Alto Pascio Lorcino di Alto Pascio, dove si mangia veramente alla grande, dove si sta bene, dove vengono organizzate anche delle belle serate a tema di sabato sera da ballo, sì, delle belle sì. serate. E quindi seguite anche il programma, tanto lo trovate su Facebook da tante parti, e quindi seguite sempre perché sarà sempre bello, e magari qualche volta ci incontrate anche noi a farvi ballare. Okay. Ciao, ciao a tutti. Amici, a domani, ci vediamo domani. E votate la ciao, canzone ciao. Regina, mi raccomando, come sempre, ciao. Quanti ritornelli, quante emozioni fatte di canzoni.